tre soggetti arrivati probabilmente dall'estero, alcuni appositamente per compiere un furto qui nel nostro territorio. Sì, l'attività è partita da un controllo delle volanti su un'autovettura nel cui interno erano ben occultati diversi prodotti, in particolare di cosmesi, dal valore di circa 1000 euro. Grazie agli approfondimenti che sono stati effettuati nell'immediatezza da parte degli operatori della volante, si è riusciti a risalire supermercato da cui erano stati sottratti circa mezz'ora prima. Sì, due di loro venivano a nostro giudizio direttamente dalla Romania per venire nel nostro paese. La donna invece probabilmente fungeva da basista o comunque da conoscente, da appoggio per questi due stranieri. Hanno tentato di fornire giustificazioni che però palesemente non reggevano. Sì, loro hanno riferito di essere qui in Italia per vacanza e di aver acquistato questi prodotti cosmetici per effettuare dei regali ai loro connazionali, parenti e conoscenti. Gli operatori hanno compiuto un grosso lavoro anche poi per risalire all'esercizio commerciale da cui questi prodotti erano stati sottratti. Sì, l'attività comunque è stata complessa perché grazie anche ai codici a barre che erano sui prodotti e degli altri accorgimenti che sono stati utilizzati dagli investigatori, si è riuscito a individuare l'esercizio commerciale nel mestrino da cui erano stati sottratti poco tempo prima.